Onesto, Ehrlich, Ehrlich Disonesto, Unerlich, Unerlich Corretto, Correct, Correct Scorretto, Uncorrect, Uncorrect Onesto, Ehrlich Comparativo di maggioranza Più onesto di, Ehrlicha als, Ehrlicha als Più onesto di, Ehrlicha als, Ehrlicha als Superlativo relativo Il più onesto Am Erlichsten, Am Erlichsten Il più onesto Am Erlichsten, Am Erlichsten Corretto, Correct, Correct Comparativo di maggioranza Più corretto di, Ehrlicha als, Ehrlicha als Più corretto di, Ehrlicha als, Ehrlicha als Superlativo relativo Il più corretto Am Correktesten, Am Correktesten Il più corretto Am Correktesten, Am Correktesten Am Correktesten Ugg順 Unerlicha als, Ehrlicha als Unerlicha als Superlativo relativo Superlativo relativo Il più bizonesto Am Erlichsten, Am Erlichsten scorretto, uncorrect, uncorrect comparativo di maggioranza più scorretto di uncorrecta alz uncorrecta alz superlativo, relativo il più scorretto am uncorrecta alz am uncorrecta alz onesto erlich disonesto unerlich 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 corretto correct correct scorretto uncorrect uncorrect onesto onesto erlich comparativo di maggioranza più onesto di erlicha alz erlicha alz più onesto di erlicha alz erlicha alz superlativo relativo il più onesto am erlichsten am erlichsten il più onesto am erlichsten am erlichsten corretto corretto correct correct comparativo di maggioranza più corretto di corretta alz corretta alz più corretto di corretta alz corretta alz superlativo relativo il più corretto am correctest am correctest il più corretto am correctest am correctest disonesto unerlich unerlich comparativo di maggioranza più disonesto di unerlicha alz unerlicha alz superlativo relativo il più disonesto am unerlichsten am unerlichsten scorretto scorretto un correct un correct un correct comparativo di maggioranza più scorretto di un corretta alz un correcta alz superlativo relativo il più scorretto am un correctest am un correctest am un correctest